Pazzo, pazzo, pazzo! Cento volte, vieni la foto, pazzo! Ma che state facendo? Non faccia il prego! Mi sono ancora a me niente! Maggio a mettere l'ansia in specchio che non mi ha già stancato e sputa in faccia! Mi sono a te ha già perso la vita mia! 25 anni di salute e forza! E se ne viene la gioventù! E che altro vuoi? Quando è prego, dopo che avevo parlato con te, mi dicete sposateli in estremis, povera donna! I pazzai! Tanti vici perdi che le stavano regga! E' questione nato per loro! E' malevato! E' rimasto male, eh? Quando, dopo che sei andato il prete, mi sono alzata dal letto e l'ha girata, donna me! T'andiamo qui! Siamo pari da voi! Una pazza, si è una pazza! Hai voluto costare la pace di quei tre poveri giovani? Chi te l'ha fatta fare? Perché gliel'hai detto? Perché uno che gli tre è figlia di te! E chi è? No! Chiesti non tutti! Hanno a essere uguali tutti e tre! Tu capisci che gli interessi di mettere per l'uno contro l'altro! Sono tre uomini! Sono tre uomini! Non sono tre quali l'uno! Sarvi una pazza che sta a girare fra loro! Non pensate! Non pensate! Piense a noi! E figli sono figli! E sono tutte uguali! Hai ragione! Hai ragione! Hai ragione! Grazie! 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 Grazie!